al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di pioggia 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 palla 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 marrone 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 luna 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato insieme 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 pilota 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 spingere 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 posto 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 al di sopra di al di sopra di pioggia pioggia palla palla marrone marrone luna luna a buon mercato a buon mercato insieme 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 pilota pilota spingere spingere posto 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 primavera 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 cestino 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 candela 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 spingere fresco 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 luna vivere perdere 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 Rotolo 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 Sfinire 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 Astuccio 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 Fiore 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 Primavera Primavera Cestino Cestino Candela Candela Fresco Fresco Vivere Vivere Perdere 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 Rotolo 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 Finire Finire Astuccio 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 Fiore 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 Ragazzo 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 Piede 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 accadere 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 soffio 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 dizionario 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 viaggio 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 madre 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 bicchiere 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 ragazzo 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 attraversare attraversare piede piede sorella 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 accadere accadere soffio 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 BICCHIERE BICCHIERE PROBLEMA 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 SCUSA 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 SPAZZOLA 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 DENTE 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 DELFINO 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 GRATUITO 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 NOTTE CARTA GEOGRAFICA CARTA GEOGRAFICA CARTA GEOGRAFICA METTERE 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 GATTO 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 PROBLEMA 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 SCUSA SCUSA SPAZZOLA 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 DENTE SPAZZOLA SPAZZOLA Gratuito Notte Notte Carta geografica Carta geografica Mettere Mettere Gatto Gatto Tirare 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 Carta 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 Dito Dito Giocattolo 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 Esercizio Esercizio Cerchio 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 Trascorrere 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 Chiuso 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 tirare tirare carta carta dito dito giocattolo esercizio esercizio cerchio cerchio trascorrere trascorrere chiuso chiuso persone persone forma forma giorno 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 spalla spalla mostrare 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 Bene, ragazza, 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 bene, bene, bene. Bene, spazio, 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 porta, porta, porta. Porta. Moneta. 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 Uccidere. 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 Minuto. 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 Giorno. Giorno. Spalla. Spalla. Mostrare. Mostrare. Ragazza. Ragazza. Bene. Bene. Spazio. Spazio. Porta. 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 Moneta. Moneta. Uccidere. Uccidere. Minuto. Minuto. Grazie. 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 Passaggio. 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 Padre. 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 Permettere. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Chiamata. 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 Estate. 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 Piace. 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 Corso. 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 Stufa. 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 Grazie. Grazie. Passaggio. Passaggio. Padre. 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 Permettere. Permettere. Il giro. Il giro. Corso. Corso. Chiamata. Chiamata. Estate. Estate. Piace. Piace. Corso. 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 Stufa. Stufa. Sala. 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 Magro. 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 Stazione. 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 Grasso. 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 Partire. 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 Seguire. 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 Sala. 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 Sto. Sala. Yes. Sempre. Bisogno. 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 Ala. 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 Sala. Sala. Magro. Magro. Stazione. Stazione. Grasso. Grasso. Partire. Partire. Seguire. Seguire. Scorso. Scorso. Sempre. Sempre. Bisogno. Bisogno. Cora. Sury. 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 게air. Sury. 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 essere vincere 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 gallina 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale nazione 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 cugino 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 corpo mese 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 squadra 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 il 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 essere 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 vincere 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 mese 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 squadra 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 autobus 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 mese colpire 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 portare luminosa luminosa crema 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 notizia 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 cura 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 volere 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 autobus autobus pieno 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 colpire colpire oggi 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 portare portare luminosa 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 crema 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 notizia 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 cura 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 volere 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 fragola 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 mille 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 ripetere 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 ascolta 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 gioco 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 scemo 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 odore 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 parco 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 poco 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico fragola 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 mille mille ripetere ripetere ossea risale raire Odore Odore Parco Parco Poco Poco Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sorpresa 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 Crescere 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 Adesso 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 Pesante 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 Tra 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 Piscina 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 Lieto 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 Piscina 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 Godere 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 Sorpresa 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 Crescere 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 Piscina Piscina Lieto Lieto Sicuro Sicuro Panchina Panchina Godere Godere Pasto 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 Piatto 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 Calendario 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 Buco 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 Immagine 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 Prima Calendario Polican Cr gedaan Sc opperv beaut confirmation Fino Fino Tavola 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 Borsa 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 Aereo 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 Pasto Pasto Piatto Piatto Calendario Calendario Buco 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 Immagine Immagine Prima colazione Prima colazione Prima colazione Fino Fino Tavola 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 Borsa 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 Aereo Aereo Copertina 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 Gettare Gettare Perdere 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 Mano Bellissimo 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 Debole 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 Mezzo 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 Pianta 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 Bacchette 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 Sapone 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 Copertina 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 Gettare Gettare Perdere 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 Mano Mano Bacchette Bellissimo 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 Debole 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 Mezzo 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 Sapone Sapone Scalata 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 Aroporto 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 Esempio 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 Duccia Gett Verkehr Duccia. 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 Aria. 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 Foglio. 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 Ombrello. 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 conservare campo combattimento scalata aeroporto esempio doccia aria foglio ombrello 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 combattimento morire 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 chitarra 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 ombrello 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 Per Acquistare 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 Morire Morire Chitarra Chitarra Mela Mela Lago Odiare Odiare Numero Numero Memorizzare Memorizzare Riempire Riempire Per Per Acquistare Acquistare Ufficio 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 Elenco Elenco Ritorno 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 Nonna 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 Uva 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 Pazzo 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 PAYO LA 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 DESTRA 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 UFFICIO UFFICIO ELENCO ELENCO RITORNO NONNA NONNA UVA UVA FIUME FIUME PAZO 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 PAIO LA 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 DESTRA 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 AIUTO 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 O ROMPERE O ROMPERE O ROMPERE PANTALONI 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 Bandiera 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 Disegnare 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 Foglia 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 Meravigliarsi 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 Inverno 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 Contento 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 Aiuto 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 Cosa Cosa Rompere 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 Pantaloni Pantaloni Bandiera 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 Disegnare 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 Foglia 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 Meravigliarsi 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 Inverno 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 Contento Contento Vacanza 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 Oro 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 Venire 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Piacere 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 Melone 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 Ngovo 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 Cotaota Cotaota Cotata Cotata O O O O O U Avere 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 ORO VENIRE VENIRE SORRISO, SORRIDERE PIACERE PIACERE MELONE MELONE NUOVO NUOVO PATATA PATATA OO AVERE POMERIGIO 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 PUNTO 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 DIFFICILE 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 sognare figlia figlia mossa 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 accanto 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 bruciare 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 superiore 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 nel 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 pomeriggio pomeriggio punto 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 difficile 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 sognare sognare figli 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 mossa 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 accanto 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 bruciare bruciare e superiore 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 viso freddo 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 cittadina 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 insegnare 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 telecamera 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 non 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 chiedere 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 via pranzo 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 hanatra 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 viso freddo freddo cittadina cittadina insegnare insegnare telecamera telecamera non non chiedere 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 via via pranzo pranzo hanatra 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 vecchio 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 orecchio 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 affamato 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 tavolo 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 tempo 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 vapore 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 villaggio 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 giù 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 vecchio e Vecchio In profondità In profondità Cartello Cartello Orecchio Orecchio Affamato Affamato Tavolo Tavolo Tempo Tempo Vapore Vapore Villaggio Villaggio Affortunato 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 Bambino bambino altro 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 scimmia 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 vedere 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 ricorda ricorda tiro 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 rosa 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 fare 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 affortunato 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 bambino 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 altro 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 scimmia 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 vedere scimmia scimmia tiro rosa fare fare il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo i soldi i soldi i soldi i soldi razzo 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 davanti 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 cena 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 diventare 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 RISPOSTA INSALATA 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 BELLA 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 PULITO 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 IL PROSSIMO IL PROSSIMO I SOLDI I SOLDI RAZZO RAZZO DAVANTI DAVANTI CENA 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 DIVENTARE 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 RISPOSTA RISPOSTA INSALATA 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 BELLA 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 Giallo, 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 studia, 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 studia. Fa, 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 perché, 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 perché. Perché, giocare, giocare, giocare. Milione, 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 milione. Calcio, calcio, calcio. Veloce. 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 Tetto. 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 Posta. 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 Giallo. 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 Studia. Studia. Fa. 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 giocare milione milione calcio calcio veloce veloce tetto tetto posta posta sinistra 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 divertimento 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 atto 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 servizio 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 nube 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 manifesto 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 ucce� uccello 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 parlare frutta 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 sabbia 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 sinistra sinistra divertimento divertimento atto atto servizio servizio nube manifesto manifesto uccello uccello parlare parlare frutta frutta sabbia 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 Sera Sera Fumo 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 Orologio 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 Tigre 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 Inviare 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 Menzogna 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 Pure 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 Isola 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 Negozio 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 Lotto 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 Sera Sera Fumo Sera Orologio Orologio Tigre Tigre Inviare Inviare Menzogna Menzogna Pure Isola Negozio Lotto Lotto Contare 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 Torta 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 Simpatico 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 Pomodoro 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 Medico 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 Cerbo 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 stanco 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 stella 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 inchiostro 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 contare contare torta torta scrivania scrivania simpatico pomodoro pomodoro medico medico cerco cerbo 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 stanco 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 stella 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 inchiostro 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 bicicletta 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 soffitto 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 raccogliere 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 argento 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 tasca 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 palloncino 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 due volte due volte due volte due volte pastello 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 dispessore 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 bicicletta bicicletta qualunque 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 soffitto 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 raccogliere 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 argento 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 tasca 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 palloncino palloncino uno due volte due volte due volte pastello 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 us uso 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 in giro in giro in giro collo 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 vento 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 animale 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 dare dare bambola ridere ghiaccio ghiaccio a partire dal a partire dal a partire dal uso uso in giro in giro collo collo vento vento animale animale dare dare bambola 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 ridere ridere ghiaccio ghiaccio a partire dal a partire dal il impostato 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 nastro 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 letto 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 supermercato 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 opportunità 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 taglio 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 occhio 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 erba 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 lui lui cibo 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 impostato impostato nastro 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 letto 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 supermercato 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 opportunità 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 taglio taglio ok ecco ok occhio cibo oh 씨 Bobby nah scoplie cibo Cibo Triste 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 Sud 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 Eccitare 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 Blu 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 Capo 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 introdurre introdurre a a a a dio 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 triste triste sud sud eccitare eccitare blu blu capo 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 sia sia appena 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 introdurre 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 d dio molti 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 benvenuto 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 guanto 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 naso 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 sale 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 visita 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 tempesta tempesta corto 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 ancora molti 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 dormire dormire benvenuto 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 pericolo guanto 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 naso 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 sale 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 visita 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 tempesta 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 corto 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 ancora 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 sole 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 lettera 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 dolce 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 guerra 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 nota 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 aperto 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 mangiare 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 fatto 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 signore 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 righello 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 sole sol lettera lettera dolce guerra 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 nota nota aperto aperto mangiare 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 Righello Righello Dritto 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 Aspettare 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 Di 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 Collina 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 Pensare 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Cucina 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 Vestito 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 Interruttore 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Dritto Dritto Aspettare Aspettare Di Di Collina Pensare Pensare Una volta Una volta Cucina Cucina Vestito Vestito Interruttore Interruttore In ritardo In ritardo In ritardo Mucca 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 Restare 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 Penna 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 Buio buio nave nave bastoni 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 cappotto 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 zucchero zucchero impaurito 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 solito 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 mucca mucca restare restare penna penna buio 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 cappotto cappotto centro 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 co condurre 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 albero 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 fuoco specchio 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 catturare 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 libro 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 guarda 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 Guarda. Correre. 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 Centro. Centro. Condurre. Condurre. Albero. Albero. Fuoco. Fuoco. Specchio. Specchio. Trova. Trova. Catturare. Catturare. Libro. Libro. Guarda. Guarda. Correre. Correre. Cucchiaio. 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 Genere. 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 Tamburo. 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 Spiacente. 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 Amore. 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 Nero. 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 Pagamento. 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 Figlio. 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 Ovest. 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 Cucchiaio. Cucchiaio. Genere. Genere. Tamburo. Tamburo. Spiacente. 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 Amore. Amore. Dovere. Dovere. Nero. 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 Pagamento. Pagamento. Figlio. Figlio. Ovest. Ovest. Giro. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Indossare. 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 Indossare Riso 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 Piangere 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 Qui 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 Piazza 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 Alto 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 Io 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 Telefono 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 Gomma per cancellare. Indossare. Indossare. Riso. Riso. Piangere. Piangere. Qui. Qui. Piazza. Piazza. Alto. Alto. Io. Io. Telefono. Telefono. Chiave. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Franco bollo. Franco bollo. Franco bollo. Franco bollo. Luce. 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 Come. Come. Campana. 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 latte. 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 Squillare. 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 squillare fissare vero? vero? chiave fino a francobollo luce luce come campana latte latte squillare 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 fissare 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 vero? vero? te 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 bagno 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 musica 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 sedersi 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 uomo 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 mare cielo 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 luce giovane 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 arrendere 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 Maniglia. Tè. Tè. Bagno. Bagno. Musica. Musica. Sedersi. Sedersi. Uomo. Uomo. Mare. Mare. Cielo. Cielo. Giovane. Giovane. Rendere. Rendere. Maniglia. Maniglia. Fra. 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 Zio. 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 Parola. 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 Genitore. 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 Dire. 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 dire dire sposare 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 pezzo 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 linea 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 ospedale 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 domanda fra fra zio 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 parola parola genitore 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 dire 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 sposare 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 pezzo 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 linea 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 ospedale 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 domanda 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 pino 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 ponte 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 colore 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 sillabare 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 maiale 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 Radio Biglietto Biglietto Piano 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 Cucinare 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 Trasportare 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 Pino Pino Ponte Ponte Colore Colore Sillabare Sillabare Maiale Maiale Radio Biglietto Biglietto Piano Piano Cucinare Cucinare Trasportare Trasportare Pane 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 Città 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 Modificare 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 Famiglia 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 Imparare Regina Regina Indietro Indietro Battere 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 Malato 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 Pietra Pietra Pane Pane Città Modificare Modificare Famiglia Famiglia Imparare Imparare Regina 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 Indietro Indietro Battere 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 Malato Malato Pietro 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 Riposo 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 Treno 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 Pusto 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 Dedere Pusto Pusto Sedere Pustosedere abbastanza strano cuore cuore camera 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 sbagliato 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 cravatta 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 pochi pochi riposo riposo treno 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 posto sedere posto sedere abbastanza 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 strano strano cuore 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 camera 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 sbagliato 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 cravatta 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 indirizzo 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 con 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi male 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 olio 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 cappello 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 eccellente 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 le scale le scale le scale le scale stesso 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 suono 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 indirizzo indirizzo con con escursioni a piedi escursioni a piedi male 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 olio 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 miglior eccellente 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 RIFIUTO SEDIA CANCELLO META COPIA COPIA PICCOLO PICCOLO SPIAGGIE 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 STRETTO STRETTO PAGINA PAGINA SCARBA SCARBA RIFIUTO RIFIUTO SEDIA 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 COPIA COPIA PICCOLO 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 SPIAGGIE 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 STRETTO SPIAGGIE STRETTO RO geometrica SPILE SPILE , Takprina SPILE Banca Pecora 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 Stampare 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 Pulsante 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 Alcuni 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 Notare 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 Tubo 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 Tutti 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 Probare Provare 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 Orso Orso Banca Banca Pecora Pecora Stampare Stampare Pulsante Pulsante Alcuni Alcuni Notare Notare Tubo Tubo Tutti Tutti Provare Provare Giardino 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 Gona Arre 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 Uno Aluno Succo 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 Ricco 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 Bagnato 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 Grido Signora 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 Prendere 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 Giardino Giardino Gonna Gonna Re Re Allunno Allunno Succo Ricco Ricco Bagnato Bagnato Grido Grido Signora Signora Prendere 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 Noi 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 Dimenticare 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 Grigio Presto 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 Lavaggio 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 Camicia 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 E E E E Ley Lei Taglia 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 Noi Noi Dimenticare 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 Grigio Grigio Prez E lavaggio camicia e e lei capire capire taglia mucca bocca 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe che cosa che cosa che cosa che cosa marzo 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 verdura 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 lampada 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 morto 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 ogni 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 barca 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 si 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 bocca bocca compagna di classe compagna di classe che cosa che cosa marzo marzo verdura verdura lampada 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 morto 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 ogni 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 barca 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 torcinale si si giunghila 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 IMPORTA PRATICA PRATICA MOLTO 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 VIOLINO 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 ARANCIA ARANCIA BIANCA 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 CASA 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 LONTANO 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 GIUNGLA GIUNGLA IMPORTA IMPORTA PRATICA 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 poi poi molto violino violino arancia arancia bianca bianca casa casa lontano lontano sì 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 amico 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 banana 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 settimana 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 scrivi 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 temere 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 perdono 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 mai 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 bere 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 so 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 se se amico amico banana banana settimana settimana scrivi scrivi tenere tenere perdono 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 mai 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 bere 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 so so polizia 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 Data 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 Ciotola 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 Fretta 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 Incontrare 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 Stasera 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 Hervor Azienda su punto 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 spesso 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 polizia polizia data data ciotola ciotola fretta fretta incontrare incontrare stasera stasera azienda agricola azienda agricola azienda agricola su su punto punto spesso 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 cassetta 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 preval infermiera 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 Sentire. Vuoto. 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 Gamba. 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 Dollaro. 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 Tenda. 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 Lavoro. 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 Tanto. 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 Rumore. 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 Tenda. Cassetta Infermiera Sentire Sentire Vuoto Vuoto Gamba Gamba Dollaro Dollaro Tenda Tenda Lavoro Lavoro Tanto Tanto Rumore Rumore Velocità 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 Quello Finestra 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 Storia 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 Silenzioso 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 POTREBB potrebbe taxi la minestra appartamento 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 lezione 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 velocità velocità quello quello finestra finestra storia storia silenzioso silenzioso potrebbe potrebbe taxi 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 la minestra la minestra appartamento appartamento lezione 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 leone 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 comporre comporre passo passo strada strada modello modello saltare saltare ma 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 come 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 turno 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 sopra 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 classe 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 capelli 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 centinaio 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 carne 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 cantare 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 maglione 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 ma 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 come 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 turno turno sopra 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 classe classe o ma si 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 centinaio carne cantare maglione maglione gusto gusto pericoloso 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 nascondere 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 sciopero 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 lento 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 lungo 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 lento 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 Nome Montagna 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 Biblioteca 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 Gusto Gusto Pericoloso Pericoloso Nascondere Nascondere Sciopero Sciopero Lento Lento Lungo Lungo Dove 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 Nome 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 Montagna Montagna In Biblioteca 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 In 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 Dietro Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Arrivo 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 Pesce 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 Basso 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 Quale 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 Coltello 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 Presente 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 ottenere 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 in in dietro a dietro a arrivo arrivo pesce famoso famoso basso basso quale quale coltello coltello presente presente ottenere ottenere abiti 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 lato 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 quando roccia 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 vendere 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 forte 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 dipingere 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 vicino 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 hotel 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 abiti abiti lato lato mondo mondo quando quando roccia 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 vendere vendere forte forte dipingere dipingere vicino hotel hotel donna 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 verdi verde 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 fermare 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 braccio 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 giusto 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 povero povero hanno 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 st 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 Donna. Verdi. Verdi. Fermare. Fermare. Braccio. Braccio. Giusto? Giusto? Povero. Povero. Hanno. Hanno. Est. Est. Gruppo. Gruppo. Nord. Nord. Uovo. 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 Domani. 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 Sveglare. Svegliare. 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 Deve. Perno. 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 Gesso. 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 Guidare. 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 Diario. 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 Angolo. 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 Uovo. Uovo. Conoscere. Conoscere. Domani. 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 Svegliare. Svegliare. Deve. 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 guidare diario angolo scatola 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 camion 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 volare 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 ciao ciao questo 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 tazza tazza grande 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 arcobaleno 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 Stagione Scatola Scatola Camion Camion Volare Volare Ciao Ciao Cavallo Cavallo Questo Questo Tazza Grande Grande Arcobaleno Arcobaleno Stagione Stagione Arrabbiato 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 Morbido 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 Asciutto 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 Acqua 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 Calzino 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 Matita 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 Pazzinare Patinare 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 Danza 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 Arrabbiato Morbido Asciutto Acqua Ginocchio Calzino Aderire Matita Matita Pattinare Pattinare Danza Danza Caldo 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 Pagare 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 Pollo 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 Labro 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 Autunno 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 Pace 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 Modo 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 Inizio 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 Pronto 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 Facile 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 Caldo Caldo Pagare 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 Pollo Pollo Labro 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 Autunno Autunno Pace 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 facile ristorante ristorante occupato occupato speranza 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 chi solo forchetta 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 motore terra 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 tu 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 ristorante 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 occupato occupato speranza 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 chi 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 solo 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 forchetta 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 as si il il l'esincitivo il cazzo l'esincitivo il lo è il cazzo Tu Bottiglia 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 Diapositiva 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 assetato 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 camminare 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 la neve la neve la neve la neve fratello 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 mercato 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 età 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 cane cane bottiglia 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 diapositiva diapositiva Amani mani assetato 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 Camminare Camminare La neve La neve Fratello Fratello Prima Mercato Mercato Età Età Cane Cane Stupido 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 Fine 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 Strategic Costruire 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 parete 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 dopo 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 rosso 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 largo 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 chiesa chiesa sporco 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 mattina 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 stupido stupido fine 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 costruire costruire parere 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 Largo Chiesa Chiesa Sporco Sporco Mattina Mattina Legna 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 Scuola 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 Così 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 Sotto Sotto disco attraverso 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 caffè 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 televisione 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 presto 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 compleanno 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 legna legna scuola scuola così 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 sotto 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 disco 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 attraverso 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 che stitulare l'art non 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 ma non ma non Compleanno Compleanno